Ciao a tutti ragazzi, io sono Fedez ed eccoci al secondo episodio di The Crew. Allora ragazzi, nello scorso episodio ero sempre a Las Vegas ma era di giorno. Vi ho detto che avrei fatto anche un video appunto quando era tutto buio. Infatti eccoci qui. Ora sono a Las Vegas e finalmente è buio. Allora esploriamo la città. Allora andiamo verso il centro, verso le luci, verso la pazza vita di Las Vegas. Non so se sapete che Las Vegas è chiamata anche Sin City, città dei vizi, così credo, vizi, non so. Che appunto è piena di casino, penso lo sapete meglio di me, casino, hotel, ristoranti, pieno di insomma di roba figa. Vediamo già tutto illuminato. Cavolo, me la prendo. Strip, Las Vegas Strip, qui è pieno di hotel e casino, roba proprio tosta. Questo è un hotel. Questo non so cosa sia. Sempre il solito circo, io credo che è un circo, ma non lo so. Boh. Credo sia un casino, andiamo proprio vicino. Sì, è un casino, hotel casino, perfetto. Qui è anche pieno di motel. Io sinceramente non sapevo cosa fosse un motel e ho scoperto che in poche parole è un hotel, sì, ma si trova lungo autostrade o strade principali, robe simili. Qui è pieno, infatti è pieno, appunto è pieno di strade e quindi di motel. Qui c'è la stazione ferroviaria. Sì, eccola qui. Noi andiamo proprio. Faccio un video. Solo questo. Fine. No. Ok, allora andiamo in qualche posto un po' più figo. Qui c'è il quartiere generale. Levati. Andiamo. Vediamo di nuovo Las Vegas Strip. Cosa c'è? Ho cambiato, diciamo, il look alla mia auto. Ho cambiato la verniciatura, non Las Vegas, non so cosa sia, ok. Ho cambiato la verniciatura fatta di grigio metallizzato sempre. Perché il rosso non aveva tutto le scatole, quindi dovevo cambiare. E ho cambiato. E quindi usciamo. No, noi non vogliamo uscire, dobbiamo restare a Las Vegas. Vediamo se riesco a trovare l'aeroporto, ma se andiamo all'aeroporto prendiamo un attimino qui la mappa. Ok, vediamo l'aeroporto dove si trova. L'aeroporto eccolo qui. Aeroporto di Las Vegas. Imposta destinazione. Ci facciamo questi. Quanti chilometri sono? Sono 5 km. 4, anzi, no, 5 km. 4 km e mezzo. Ok. Che spettacolo questa città. Oh. Ecco il nostro casino che scambiavamo per un circo. Oh, cacchio. Mezza distrutta. Ah, dovevamo andare di là ma fa niente. Passiamo di qua. Questa strada va bene lo stesso, credo. Dai che va bene, sì, va bene. Perfetto. Questo è una specie di Colosseo. Oh. Sarà un altro hotel, un motel. Allora, hotel, grande hotel. Questa è la Torre Eiffel. No, sembra uguale. Da sotto sembra uguale. Borgia. Ok. Vediamo. Sfrecciamo un pochino. 310. Ok, adesso facciamo un'inversione a U.
fatta a modo nostro, a cazzo quindi. E ecco, a 300 metri, 300, siamo arrivati all'aeroporto. Ecco il famosissimo aeroporto di Las Vegas, che è dentro, ma noi vogliamo andare alle partenze degli aerei. Chiudiamoci qui. Eccole. Cacchio, su due ruote. Fermati. Che vedete qua. Partono gli aerei. Ah, eccolo, lì giù. Raggiungiamo qui. No, qua proprio abbiamo al massimo. Eccolo, è in partenza. Facciamo una bella gara anche se ci distruggerà. Cavolo, appunto. Sì, ciao. Vabbè ragazzi, va a 500 km/h credo. Cioè arrivi prima di decollare, anzi per decollare credo, se non sbaglio, ci voglio una velocità di 500 km/h, credo. Non sono un esperto, ma credo sia su per giù verso quelli. Ok, arriviamo solo a 300 km/h, credo. Ecco Las Vegas. Ecco un altro aereo che si mette in mezzo. Ok, torniamo verso la città. Prossimo episodio credo che farò un costa a costa, credo roba simile. Cavolo. Bene, stamattina non è distruttivo. E credo che farò un costa a costa o missioni storie, non lo so, gare diciamo infinite, perché ci sono certe gare di questo gioco che sono proprio, cioè non finiscono più, durano un'immensità di tempo. Facciamo un po' di macello, perché noi se non facciamo macello non siamo contenti. Dai, un po' di macello. Scusami. Se stavo su GTA era già sfregellato per terra. Sta polizia sta a dormire. Dorme sempre, oh. Che non gli serve, dorme sempre. Oh. Ma butto giù tutti i pali, vediamo un po'. Ah cavolo, questo non è un palo però. Allora vediamo, noi ci distruggiamo tutto. E che cavolo? Vai, un'altra botta. Vai, questo giù. Questo giù. Mi distruggo tutto, quindi poi se qualcuno si sveglia. C'è un pazzo in città. Lasciate andare così liberamente. Niente. Che stanno? Stanno a riposo, sta. Questa è la ferrovia. Sì. Questo è un pacchetto, sì. Intanto continuiamo a distruggere tutto quello che ci capita davanti, ma qua non ci viene a seguire nessuno. Ma meglio così, sto distruggendo tutto, nessuno, non viene nessuno qui. Qui a Las Vegas dovrebbero esserci delle montagne russe, una specie di montagne russe che sali su questa giostra, ti trovi a 120 metri di altezza. Questa giostra diciamo simula, cioè non simula, è come se ti buttasse giù, non so come spiegarlo, come se ti, c'è una specie di lancio verso il basso, così a buttarsi, a buttarvi giù. Credo sia qualcosa di troppo spaventoso, anche se da un lato figo ma spaventoso.
Si dovrebbero vedere le montagne russe da qui, vediamo un po'. Anzi, forse. Ecco, qui dove c'è la Torre Eiffel. Aspetta, non so se l'avevo preciso qui. C'era un punto dove si vedevano. Vediamo un po' da qui. Grande. Non era qui. Era sull'altro punto. Ecco, qui dovrebbe essere. Sì. Tagliamo. Così come cacchio ci pare. C'è la statua della libertà. Ecco, dovrebbero essere quelle. Aspetta, allontaniamoci un po' così le vediamo meglio. Attenzione, ci hanno segnalato un'auto pericolosa nella zona. Ah, cioè, siete svegliati. Confermiamo. Credo siano quelle con tutte le luci che si muovono. Entriamo dentro. Sì, sono quelli, eccoli. Cioè, sono spettacolari, però queste sono proprio montagne russe. Quello che dicevo io era proprio una specie di giostra, se così si può chiamare. Ecco le montagne russe. Sì, non da qui. Sì, mono più. Comunque quella era una specie di giostra che appunto ti catapultava verso il basso, non lo so. Insomma, tutto qui. Questa è Las Vegas. Io intanto mi spiaccio verso i muri. Questa è Las Vegas. Luci, divertimento, casino e peggio zone, non lo so. Ecco le montagne russe. Ragazzi, io per questo episodio finisco qui. Concluderei qui. Se vi è piaciuto questo video, questo trip in Las Vegas 2, questa volta di notte, lasciate un mi piace, iscrivetevi al canale e ciao a tutti.